del Monte Saro, nell'agro nocerino sarnese, terra fertile di agricoltura, industria e scempio edilizio tra Salerno e Napoli. Qui nasce il fiume Sarno, il rio Foce è la più importante tra le sorgenti di un corso che attraversa un bacino idrografico di 500 km quadrati con 39 comuni, area abitata da quasi 1 milione di persone. L'acqua sgorga cristallina e potabile, tanto da essere distribuita fra 70 comuni, in un quadro bucolico di campi coltivati e piccoli centri circondati dai monti. In appena 24 km però, questo si trasforma nel fiume più inquinato d'Europa. Emergenza diventata paralisi. È dal boom industriale degli anni 60 che nel Sarno finiscono scarichi abusivi di aziende conserviere e conciarie, ma anche acque reflue urbane e agricole contaminate da sostanze nocive per ambiente e salute. Di bonifica si parla dall'inizio degli anni 70, ma c'è da combattere con la condotta criminale di troppi soggetti che eludono controlli e dispositivi di depurazione. La burocrazia rallenta l'utilizzo dei finanziamenti pubblici, in gran parte del territorio non esiste rete fognaria e i liquami si riversano in canali, fossi e torrenti del sistema Sarno. Migliorano, ma non sanano la situazione neanche l'istituzione del parco regionale e del consorzio di bonifica, la mobilitazione civica, lo straordinario impegno del commissario Roberto Iucci, ex comandante generale dei Carabinieri che, già pensionato, rimane in carica fino al 2011, rinuncia allo stipendio, apre cantieri, realizza collettori e impianti di depurazione e da queste parti resta per tutti il generale. Gli avvelenatori hanno un nome, Cavaiola e solo Frana, i maggiori affluenti del Sarno. Qui siamo a Nocera Inferiore, nel punto critico dove Cavaiola e solo Frana confluiscono nel torrente Alveo Comune, che poi diventa Sarno. Il solo Frana proviene dal distretto conciario di Solofra, in provincia di Avellino. Qui nell'area di Montoro nel 2014 sono stati chiusi tutti i pozzi per presenza di tetracloroetilene cancerogeno. Secondo dati ARPAC 2018, nel solo Frana in condizioni di secca, il cromo può superare di 50 volte il limite massimo stabilito dalla legge, con le piogge anche di 14.000. Acqua rosso sangue. Vicino al grande mercato ortofrutticolo, la strada tra le cittadine di Pagani e San Marzano, che dà il nome al pomodoro DOP famoso nel mondo, attraversa terreni che alternano serre e aziende, fiancheggiata da acqua putrida che tra scarti industriali, pesticidi e fertilizzanti si riduce così. A Scafati, sul corso che passa nel centro cittadino, si affacciano case, scuole, edifici pubblici. Aria irrespirabile ed estate è peggio. Nel 2017 i livelli di cromo e mercurio riscontrati fecero scattare il divieto di qualsiasi utilizzo delle acque fluviali. Legambiente denuncia la presenza di nitrati, azoto, fosforo e ammoniaca. La commissione parlamentare d'inchiesta del 2006 sulle cause dell'inquinamento del fiume citava nel documento conclusivo l'allarme lanciato nel 1997 dall'Organizzazione Mondiale della Sanità sugli indici di mortalità per cancro e leucemia superiori del 17% rispetto ad altre zone del mondo e raccomandava di approfondire l'analisi della possibile correlazione con il morbo di Parkinson. Nell'area di Scafati presentavano sintomi della malattia anche giovani tra i 17 e i 30 anni. Tutto fermo. Nella primavera 2019 Greenpeace ha documentato lo stato disastroso del fiume invaso da rifiuti di plastica. La bonifica spetta alla regione e il bacino idrografico resta tra i siti in attesa di intervento gravemente inquinati e ad alto rischio sanitario individuati dall'Istituto Superiore per la Protezione e la Ricerca Ambientale. Il ministro dell'Ambiente Sergio Costa rilancia l'impegno delle istituzioni. Sindaci e comitati tengono viva la lotta. In cassa ci sono da spendere fondi regionali e soprattutto europei per 400 milioni di euro. In epoca romana una divinità, raffigurata come un uomo canuto che dona acqua e vita. Oggi il Sarno fa paura, non solo quando esonda, come sotto la pioggia di novembre tra Pompei e Castellammare di Stabia. È qui che sfocia nel Golfo di Napoli con il suo carico di veleni e colibatteri che superano di 30 volte il limite di legge. Di fronte allo scoglio di Rovigliano, all'ombra del Vesuvio, bellezza spietata.